Allora che ne pensi Giacomo? Un bel tonte, è bello anche per la secca. Ovviamente per ora, vedo questo pezzo qui, mi piace, mi piace, mi piace, qua si trova. Grazie a tutti. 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 aspetta ok vai bella la prota è bella libero eh? si la liberi si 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 belluccino eh? guarda ci c'è grazie